E' tra 5 e meno, in attenzione sinistra 3 E' tra 5 e meno, in attenzione sinistra 3 E' tra 5 e meno, in attenzione sinistra 2 E' tra 5 e meno, in attenzione sinistra 3 E' tra 5 e meno, in attenzione sinistra 3 E' tra 5 e meno, in attenzione sinistra 3